piano economico finanziario è un documento che ormai da 3 anni è obbligatorio da portare in Consiglio Comunale per la sua approvazione, perché costituisce la base per il calcolo del gettito della tariffa della tassa rifiuti, in quanto, come stabilisce la norma, la tassa deve coprire integralmente il costo del servizio. Il piano economico finanziario è dato dalla somma dei costi derivanti da tutti gli interventi relativi alla gestione dei rifiuti e all'igiene urbana. Nel nostro caso abbiamo un costo complessivo che somma a 1.102.000 euro e che deriva per 775.000 euro circa dai servizi erogati da SEI Toscana, che è la società che gestisce, che ha vinto la gara per la gestione del servizio di raccolta e smaltimento dei tributi, gara bandita dall'autorità territoriale. Mentre per i restanti 326.000 euro circa, 327.000 euro, derivano dai costi sostenuti direttamente dal Comune per questi servizi. E questi costi sono derivanti dal personale del Comune che effettua lo spazzamento, dal noleggio della spazzatrice, dalla gestione dell'isola ecologica che ad oggi viene svolta dal Comune per tramite di una cooperativa sociale, da un incarico di supporto allo spazzamento sempre dato con gara perché gli dipendenti comunali non sono sufficienti per garantire lo spazzamento, dal servizio di bollettazione e gestione del tributo che è fatto sempre da SEI Toscana, in quanto la norma prevede che possa essere fatto questo servizio o dal Comune o dal gestore del servizio di raccolta e quindi da SEI Toscana, e dalle spese amministrative legate alla gestione sia dell'ufficio tecnico, quindi la quota parte dell'ufficio tecnico che impiega il suo tempo per la gestione dei rifiuti, sia della quota di personale dell'ufficio tributi per la gestione della tariffa. E appunto la somma di questi importi da 326.000 euro. Importi sono meglio dettagliati in bilancio. Pertanto le tariffe hanno subito qualche variazione? Le tariffe non hanno subito variazione, sono identiche a quelle dell'anno scorso, solamente mentre l'anno scorso era stato previsto, esplicitato un 10% in più, era stata prevista una tariffa con la dicitura oltre l'aumento del 10% per addizionali. Quest'anno abbiamo per chiarezza direttamente inserite in tariffa, però le tariffe sono le stesse. Non ci saranno negozi di vendita superiori a 150 metri quadri con l'8,80%? Ci sono e sono i supermercati, sono la Conad e anche comunque hanno una tariffa abbastanza elevata, ma perché anche nei coefficienti ministeriali hanno tariffe, comunque sono state legate a traduzioni abbastanza consistenti. Chi approva? Chi si astiene? Quasi quasi voto contro invece, Benissimo. per ragioni Del voto. voto contro. Rendiconto punto numero 10, dove c'è questo? Il 7. Adeguamento ISTAT oneri di urbanizzazione primaria, secondaria e costo di costruzione, cioè l'adeguamento ISTAT che approva. Adeguamento presso i cessori PPP uguale, che approva l'unanimità. Ma la tariffa sulle acque qui non c'è? No, non è nostra. Quella è l'ambito territoriale ottimale, proprio ci ha espropriato completamente. No, è l'ambito. La legge, i comuni non hanno più titolo. Siamo semplici utenti. La tassa praticamente
tutte le tasse sono queste e le raccattano. Sì. E non ci abbiamo più potere, spieghiamolo all'azienda. E facciamoci anche le guerre con queste persone, perché si dovrà smontare questo sistema, penso, non lo so. Punto 9. Approvazione piano di valorizzazione immobiliare delle alienazioni, anche questo che approva all'unanimità. Rendiconto 2015 approvazione. Vedete qui. Allora, questo è Abbiamo fatto per discorso. Abbiamo il discusso che approva, Se abbiamo fatto prima, io mi astengo su questo. si astiene. Alienazione terreno dell'ex PIP Casa del Conto per ampliamento letto 7 comparto 0. Le parti di mi fanno? Le parti del punto numero 12. A che si riferisce questo voto? Allora, questa è una particolarità. Noi abbiamo ricevuto qualche mese fa, esattamente a marzo 2016, da parte dell'azienda Arte Pelle di Procigilio, una richiesta di ampliamento della sua attività lavorativa, del suo capannone nella zona artigianale. La sua previsione progettuale di ampliamento prevede lo sconfinamento dal lotto suo ad un'area di proprietà comunale che era destinata a verde. Quello del Prianti? Prima del Prianti c'era una fascia che è rimasta di proprietà comunale ma non è classificata area edificabile. La sua proposta industriale di ampliamento è stata ritenuta interessante perché dal punto di vista dell'occupazione quindi ha dato delle garanzie in questo senso. Questo ha portato a fare una valutazione nel dire arriviamo alla decisione di cederti quest'area necessaria per la tua attività, la tua proposta industriale. Quindi cederemo, il problema sta in questi termini, noi cederemo una parte di quest'area in modo che lui possa realizzare la sua attività con le condizioni sono che lui presenti un progetto di cambiamento, fornisca comunque un'azienda, fornisca lui la documentazione di variante allo strumento urbanistico insieme al progetto in modo da agevolare i tempi di attuazione. Noi abbiamo creduto al suo investimento, ma la condizione che si pone a questo tipo di attività sta nel fatto di dire ti autorizziamo, siamo disponibili alla vendita, i prezzi saranno su quelli dell'area previsti da lì e ti obblighi però, questo ai fini contrattuali, a presentare la domanda di permesso a costruire entro 360 giorni dal contratto di vendita. Si ti obblighi un anno per presentare il suo progetto, cioè poi se lo presenta in un mese, però questi sono i tempi. Quindi un anno per la presentazione, 3 anni per la realizzazione e la condizione che il mancato rispetto di questi termini porta alla risoluzione del contratto. Cioè noi ti agevoliamo, ti diamo un'area, ti approviamo la variante, ti facciamo tutto questo, ma te devi realizzare, perché se poi non ci fai niente non ci puoi togliere una possibilità. Queste sono le condizioni di vendita. Per sintesi, lui potrà edificare questo posto, vengono gli ampliamenti, perché sono l'economia, aumenta sicuramente la previsione di aumentare i costi di lavoro, quindi figuriamoci, lui potrà
costruire quando ci sarà la variazione di destinazione d'uso. Certo, è un progetto, lui insieme al suo Altrimenti, progetto presenta la variante. Sì, però fa lui il progetto di variante. fa lui il progetto di Scusa, ma sono presentabili quei 5 anni, abbiamo appena approvato il piano strutturale. Ma questa è una variante che può essere fatta secondo la 65, c'è un articolo che sul progetto Per la interesse, 65 la legge regionale per interesse pubblico però. Se no, c'è un interesse è pubblico, gestibile anche da questo punto di vista, l'ufficio urbanistico c'è questo, e quindi loro si organizzano in questo senso. Sarà una conferenza di servizi. capito, ma qui senza variante Fa variante il progetto. sì, che fa variante. È presentabile alla regione questo progetto perché il piano strutturale è stato presentato prima di 5 anni. Allora, la nostra disponibilità esiste, te fai la tua parte. Se ci sono le condizioni perché sia approvato, approvabile il variante, dovrà essere non è più una responsabilità nel non aver creduto nella tua iniziativa industriale. quindi noi favorevoli all'iniziativa in sé. Io mi domando se è procedibile una storia di Secondo l'ufficio tecnico sì. Allora, qualsiasi variante uno presenta alla regione è soggetta anche lì a valutazione e approvazione o meno. Qui c'è la disponibilità politica nel farlo fare perché dia occupazione e posti di lavoro. Se non ci sono nemmeno quelle commissioni, si deve. La questione è un'altra, se diciamo una volta che presentate il piano strutturale, ora ricordo se 3 o 5 anni non si possono presentare varianti in regione, come si fa? Ma non è una spirale. Ci diranno no, ma noi Ci sta scritta in Secondo l'ufficio urbanista ha detto di sì. Ora vediamo che cosa c'è. l'ufficio urbanistica è La regione c'è qualcosa. ma le leggi sono via. Quindi in sostanza è Ti ripeto, ma cominciamo. L'ufficio urbanista ha detto che la cosa è compatibile. Quello che dice la responsabilità di quello che si Dopo la Bassanini si decide se se non realizza il posto di lavoro, si verità. Perché non è che se lui lo realizza il colloquio che fa il 5. già sono cose Va bene, chi approva? talmente complicate, da una parte mette il bastone tra le ruote per l'iniziativa che non ci vuole e dall'altra con la coscienza che poi avranno un sacco di Chi si astiene? Chi approva? Approvi? Approvato. Questa è eseguibile perché questa cosa la farei passato. esecutivi. Immediatamente eseguibile. Ricorso numero 13. Per procedimento formale di condizione ex articolo 702 bis è proposto da Passi Maria Rite e Passi Giampaolo, quali proprietari di un terreno sito in Via Castagnari, Ponte Natale, acquisto terreno. Lui è già d'accordo, già. C'è un po' di termini, sta venendo più facile, roba qui eccetera, c'è un contenzioso dall'amministrazione comunale e questi terreni su valutazione fatta, secondo il momento di sicurezza contingente, si può tenere prendere il terreno raggiunto, che non fare le obbligazioni eccetera e poi può sempre esistere. Però questo potrebbe dare adito insomma, ad altre situazioni, non che non risolva un problema della sicurezza. Per esempio, la stessa condizione di acquisto si verificherebbe Non è acquisto, acquistiamo il terreno. Sì, la stessa situazione di acquisto si verificherebbe per esempio nel Palazzo Borboccola, perché mi dice che a Cavolenta. No, non è così, perché qui abbiamo già la sentenza di un Perché per l'acquisto so che il comune non può acquistare se non per motivi, per le due motivazioni che ha indicato Rossi. Sì, allora vediamo di dire Anche quella è una questione come sta. di sicurezza. Come sta. Infatti, vedremo tutto il paese.
raggiungimento dell'acquisto di quel terreno viene da lontano, nel fatto che crollavano dei massi, sbarde la riccia sopra, buttava rifiuti, cioè c'era una situazione che loro insistevano nel dire noi quel terreno non lo possiamo utilizzare in maniera tranquilla. Fino ad ora, fino al governo Monti, che ha introdotto il divieto di acquisto di beni immobili da parte delle pubbliche amministrazioni, questo non era possibile. Con l'anno 2013 e susseguenti questa normativa si è ammorbidita, nel senso che l'acquisto di immobili è consentito a meno che non si verificano due condizioni essenziali, che sono indispensabilità e indilazionabilità. Non è facile dimostrare queste due condizioni. Qui è stato possibile perché a soccorso di questa che era la nostra iniziativa è intervenuta la Corte dei Conti della Lombardia, la quale è un parere della Corte dei Conti della Lombardia, la quale a richiesta del Comune di Milano per il fatto che si era trovato di fronte ad una citazione in giudizio per una contestazione vera di un fabbricato del terreno e aveva le stesse caratteristiche nostre, perché noi siamo stati citati in giudizio per non aver ottemperato a tutte queste situazioni di pericolo che si erano create, e la Corte che dice che in questi casi, di fronte a un giudizio che potrebbe avere ripercussioni non valutabili, dice le condizioni praticamente possono essere dimostrate nel fatto che è indispensabile per chiudere la questione, è indilazionabile perché dal punto di vista economico potremmo andare in una situazione poco simpatica. Quindi, dopo tutte le osservazioni che ha fatto, che erano esattamente pertinenti al nostro caso, abbiamo adottato quel parere e abbiamo detto sì, siamo nella stessa condizione. La loro richiesta, perché c'era un progetto di sistemazione di 58.000 euro, la loro richiesta nella transazione, diciamo, nel momento si è conclusa con 13.000 euro, quindi è stata ritenuta vantaggiosa. È stata effettuata la stima e ci avvaliamo sempre del parere della Corte sul fatto che il valore normalmente dovrebbe essere stato verificato dall'Agenzia del Territorio, ma in questo caso, siccome è oggetto di transazione, non si parla più di valore, ma si parla di valore di transazione messo insieme, per cui l'Agenzia del Territorio la stima su che base la fa. Sì, quindi è necessario però che ci sia una stima da parte dell'ufficio tecnico dell'ente, il quale ufficio tecnico ha ritenuto che in considerazione di quanto i 13.000 euro sia un valore congruo. Con questo arriviamo a dire acquistiamo quel terreno non per tenerlo lì così di genere, ma perché è una zona di parco, evitiamo che vada in mano magari ai confinanti che ha già comprato la parte sotto, e ci serve anche per l'area di pertinenza della Corte dei Conti, cioè che c'è opportuno arrivare a questa. Questo va bene, almeno che quello che prima. Approva. Poi dopo Chi approva? Chi approva? Chi si astiene? Il pubblico interesse non è contemplato in quell'articolo della legislazione che stava la legge urbanistica, contemplava la pubblicabilità. Questo terreno dallo strapiombo e dal piano retto a 162 cioè e la piano retto è quello che è la parte più privilegiata. Questa storia dura da tempo. Il comune è sopra
precisiamo, chiariamo. Sì, ma abbiamo ritenuto comunque una... Perché i passi... Ma la sai che c'ho che pranzo a tutti oggi? Io alla smetta potrei fare anche due quelli che sono stati. punti all'ordine del giorno facciamo Ma insomma, fare un consiglio comunale che è il più importante di tutto l'anno. ho capito, ma non ci sono, io si parla, consiglio comunale separato, di geotermia, di acque, di foreste, domani parleremo di calcio, non c'è, sono altri punti, Non abbiamo parlato di niente rispetto a quello che c'era con il sono altri punti, ragazzi, sono altri punti, ma che scelta proprio, è stata una scelta nostra, io faccio punto per punto, la prossima parlare, punto per punto e si risponde a punto per punto, se no ragazzi, è diventata una mesa, allora parte, ricorso per procedimento sommario di cognizione dell'articolo 702 bis, 14, autorizzazione a vendere l'unità immobiliare Porte Via Manzoni numero 112A, zona L, rinuncia al diritto di prelazione, richiedenti volanti Reato, volante Arniso e volante Tallina. Questo è l'annuncio di prelazione di un edificio di edilizia economico e popolare. Ringraziamo Dio questo lo Chi approva. Il comune rinuncia alla Come succede per tutti è sempre stato fatto questo punto. Non è chi approva contratto di all'inizio la massima via per il contratto. Che si vede la possibilità così Quanto c'è autorizzazione a vendere l'unità anche quella di prima, anche la transazione di eliminata. Anche la transazione possiamo eliminare la segurità. alla 13. Si vota sulla transazione passi. Transazione di pesci. Allora, questo di Siena Casa Spa è anche dentro il ruolo, lo spiego come contratto del servizio per il comune Siena Casa Spa. Questa io non... Allora, vediamo di inquadrare la questione. È una variazione di una concessione intercorsa tra quello che è l'istituto LOP, che è il livello ottimale di esercizio che riguarda l'edilizia economica e popolare, e Siena, Case Siena SPA. Nel lontano 1997 l'ATER, che era l'istituto a livello di Stato che deteneva questo patrimonio, viene sciolto, il patrimonio a livello di Stato passa alle regioni, le regioni nel 1998 fanno una legge e attribuiscono, cioè prendono in carico questo patrimonio e attribuiscono ai comuni il patrimonio locato, il patrimonio immobiliare locato in quelle aree. In questa legge però cosa prevede la regione? Che la gestione di questo patrimonio trasferito ai comuni debba essere fatta in un sistema associato, stabilendo la regione i limiti, le aree ottimali di consorziale di gestione di questo patrimonio, che coincidono con i livelli provinciali. Quindi la regione ha individuato questi livelli ottimali di gestione di luogo che sono in ambito provinciale tranne Firenze, che ne ha individuati 2 per la questione. Nel 2002 quindi si costituisce questa associazione dei comuni della provincia di Siena di ambito di livello ottimale di esercizio, e nel 2004 questa organizzazione crea Siena Casa SPA per la gestione operativa di questo patrimonio. C'è una convenzione nella quale stabiliscono i rapporti tra la proprietà, tra la loro, che sono i proprietari di questo immobiliare, e Siena Casa SPA, che è il gestore, nella gestione di questo patrimonio. Questa convenzione oggi ha la necessità di essere rivista in alcune parti.
quella della revisione del coefficiente di 0,10 che era lo 0,10 del valore catastale catastale, per stabilire lo portano all'1,5 per 1000 del valore, ma si tratta sempre di cifre irrisorie, tant'è che nella gestione, anche se la casa alla fine non dà niente alla proprietà, alla fine nel bilancio loro anzi c'è da pagare qualche cosa per il mantenimento di questo patrimonio. Possono bastare anche con questo cambiamento, i canoni di affitto non possono bastare per il mantenimento. Perché sono canoni bloccati, fatti. Poi il valore catastale è bassissimo. Purtroppo o per fortuna per chi le ama, questi sono alcuni punti particolari, sono questi, qualche altra sciocchezza. Uno invece che mi è sembrato interessante è quello riferito alla possibilità di introdurre in questa convenzione anche il fatto che le amministrazioni comunali proprietarie, nel caso di impossibilità da parte di Senacasa di intervenire in manutenzioni straordinarie per non posso fare una convenzione con il comune che può anticipare la cifra e recuperarla poi ma è interessante perché io passando nella zona di a valle, come si chiama? Dai Corazzi, quella zona, c'è un fabbricato. Sì. C'è un fabbricato. Sei belli appartamenti. Perché non disponibilità finanziarie non ce l'hanno perché la legge regionale prevede che gli interventi di edilizia economica e edilizia residenziale di questo tipo debbano essere fatti con fondi regionali dello Stato o delle vendite del patrimonio. Non prevedono altra possibilità. Ma pensare di mandare in rovina un fabbricato fermato, se 100.000 euro tiro l'anno caso potessero servire per completare e darlo in affitto, finora era preclusa questa possibilità. Oggi si apre la possibilità di dire il comune vi può prestare i 100.000 euro per prendere questa è una con canoni percentuali diversi. Questo che abita qui ci sta quello che sembrava interessante è l'introduzione in questa convenzione di questa possibilità. Poi altre c'è una casa che sta 6 appartamenti. c'è ancora che crollerà tra un po'. 6 appartamenti. speriamo. Questo è Si fa così. Mettiamo in votazione. Chi approva? Chi si astiene? Chi vota contro? Io voto contro e vorrei motivarlo. Un attimo. Allora, queste case di Senacasa vengono date a persone i cui requisiti sono previsti in una tabella. Quindi il requisito del reddito e il requisito della composizione familiare. Allora, nel requisito del reddito viene stabilito al momento in cui queste case vengono assegnate, se poi il reddito cambia, dovrebbero essere ritorti, ma non succede. Quindi ci sono casi, c'è bisogno di fare, lo saprete benissimo, di precisare nome, cognome, indirizzo. Ci sono condizioni, situazioni di persone che hanno avuto questa casa, penso, insomma, alcune sono state completamente ristrutturate, sono carine, sono create, credo che ci sia stato fatto anche un grosso investimento concesso a persone che avevano una situazione reddituale molto bassa, situazione reddituale completamente cambiata e che è tale che non avrebbero diritto. Non si può più fare niente. Un'altra cosa, la seconda cosa. Una legge vecchia però sì, l'hanno rimodificata. Vai a farlo. Un'altra cosa, uno dei punti, una delle condizioni che dava punteggio per l'assegnazione di queste case è la composizione del nucleo familiare, con particolare riguardo alle ragazze madri. Ora, le donne conviventi sono tutte ragazze madri. E la situazione
situazione non si cambia, non cambia. Per questo, non per altro, perché intanto crea malumore. Gente che non l'ha avuta e che poteva averla, magari non la poteva avere lo stesso, non la poteva avere. Però vanno cambiati anche questi criteri di assegnazione, che sia stato portato dallo 0,10, che è vergognoso, all'1,5, che è ugualmente vergognoso, il canone annuo è l'1,5 di percentuale del valore catastale che è irrisorio. Quindi, insomma, queste case in cui si investe, che il comune dice non lasciamo andare in malora, non lasciamo andare in malora 6 appartamenti di 60 metri quadri ciascuno, quindi carini e anche adatti a una famiglia di 3 persone. Va bene, ma che poi debba chiedere un canone annuo dell'1% del valore catastale, mi sembra tanto. Ecco, per questo motivo e non per altro, poi tutto l'altro. Esprimo questa mia contrarietà. Un solo chiarimento però doveroso, perché non si capisce l'esigenza di questo. I requisiti per l'accesso agli OGF sono stabiliti con legge regionale della Regione Toscana. Il comune non ha nessun titolo per modificare questi requisiti. L'unico compito del comune è di valutare la sussistenza dei requisiti a seconda di un bando proposto dalla Regione Toscana. Quindi noi non abbiamo nessuna discrezionalità sulla scelta dei requisiti per l'assegnazione. Non è stato messo in piano Esprimo il la mia contrarietà con altro strumento. Anche sulle revisioni la discrezionalità è della Regione. Sulle revisioni la discrezionalità è dell'ente gestore. Cioè l'ente gestore dovrebbe valutare. Benissimo, allora io invito che se ci sono situazioni di questo genere tuttora sussistenti, c'è anche la dottoressa Sacchi che ha fatto evidente, anche la dottoressa faccia delle segnalazioni a chiunque lo sappia in maniera da comunicare se è una casa che ancora sta usufruendo di un locale pur avendo un reddito diverso di cui non potrebbe essere il titolare, perché se no i voti contrari e le belle affermazioni servono più a un certo punto. La propria contrarietà si esprime. No, io ho detto di no, ho detto. Oltre a essere portati a favorevoli, perché sapendo che ci sono delle questioni illecite, per cui delle illecità palesi in cui c'è gente che sta usufruendo di un locale che potrebbe servire a chi ne ha necessità e bisogno, secondo il reddito, invece c'è gente che la sta occupando avendo sul reddito superiore, non soltanto secondo me va approvato il dato voto contrario, ma va segnalato e sistemato. Quindi invito consiglieri, credo dottoressa Sacchi, che se riconosce delle realtà di questo tipo vengono segnalate in modo da poter il comune farsi carico di mandare a Siena Case dire questo signore Pagaggini Luigi sta a questa casa non ha tutti i diritti e non lo faremo. Chi vota a favore? Allora, mi dai l'informazione? 796, centro-sinistra per Cancastagnoli, interrogazione del protocollo 796 del 2016. Questa si riferisce alle associazioni che hanno ricevuto contributi per un totale. Leggete voi l'interrogazione. Perché deve leggere? Siete il Presidente, dai, legge. Centro-sinistra per Piancastagnari, signor Sindaco come Piancastagnari, interpretazione della risposta orale scritta. Sottoscritto consigliere comunale di Piancastagnari, Anna Sacchi, Alberto Renieri, membri del gruppo consigliare di minoranza centro-sinistra per Piancastagnari, con la presenza ai sensi dell'articolo 22 del vigente regolamento sul funzionamento del Consiglio Comunale, vista la relazione di Giunta Comunale 91 del 4/10/2015, in cui si concedeva un contributo di euro 7.500 all'associazione esposte assunte per la presentazione della stagione cardinale 2015, visti i mandati di pagamento del 19/12, 29/5, 39, 29/10, 29/10, 2 e 2012 e il 21/1 del 2016 per un totale
totali 66.500 euro sui tali fonti centro commerciale naturale, interrogano sia per giunta per conoscere le due associazioni che hanno ricevuto contributo per un totale di 74.000 euro, hanno presentato i rispettivi rendiconti delle spese sostenute, firmati da un gruppo alla SAC e il consigliere comunale Veniera. Oggetto interrogazione. In esito all'interrogazione risposta si fornisce il seguente chiarimento. L'associazione Esposta al Sud, al quale fu concesso il contributo di 7.500 euro per l'attuazione del programma illuminato Plastatone e Cantinella all'interno dell'evento generale di Plastatone, a conclusione della manifestazione, ha regolarmente fornito il rendiconto dal quale risulta che la spesa complessiva sostenuta è pari a 8.370 euro. A fronte del rendicontato con mandato di pagamento numero 1378 del 15/10/2015 è stato liquidato il contributo concesso e la differenza tra il contributo e la spesa sostenuta è stata coperta da risorse proprie dell'associazione. Per quanto riguarda invece il progetto Favoriamo per il verso di Natale 2015, attuato attraverso il centro commerciale naturale, è stato regolarmente fornito il rendiconto della spesa sostenuta per un ammontare complessivo di 68.176,20. Durante la fase di attuazione dell'iniziativa sono stati concessi anticipi per 54.500 euro. Il saldo per 10.500 è stato liquidato nell'anno 2016, dopo la conclusione dell'iniziativa. La differenza tra il contributo e la spesa sostenuta è stata coperta da risorse proprie dell'associazione. Firmato il signor Magancini, questa era risposta orale e risposta scritta. Vi dichiarate soddisfatti? Detto sindaco per Pian Castagnaro, interrogazione protocollo numero 797 2016. I sottoscritti consigliere umani Pian Castagnaro, Anna Sacca e Alberto Venieri, membri del gruppo consigliere di minoranza centro-sinistra per Pian Castagnaro, con la Presidente ai sensi dell'articolo 22 del vigente regolamento sul funzionamento del Consiglio Comunale, interroga il sindaco e giunta per conoscere se corrisponde a verità la notizia che sono esauriti i posti di sepoltura al cimitero del capoluogo. In esito all'interrogazione oggetto si fornisce il seguente chiarimento. L'esaurimento dei posti di sepoltura al cimitero del capoluogo non è una notizia, ma purtroppo una verità che gli uffici hanno portato a conoscenza dell'amministrazione fin dall'anno 2010, come risulta dalle seguenti comunicazioni in atto. Primo sollecito all'amministrazione da parte dell'ufficio in data 13/9/2010. Secondo sollecito all'amministrazione da parte dell'ufficio in data 10/1/10/2010. Terzo sollecito all'amministrazione da parte dell'ufficio in data 10/5/2011. Quarto sollecito all'amministrazione da parte dell'ufficio in data 10/11/2011. Quinto sollecito all'amministrazione da parte del consigliere Ida Stolzi in data 12/11/2012. Sesto sollecito all'amministrazione da parte dell'ufficio in data 6/5/2013. Questa amministrazione, subito dopo l'insediamento, è venuta a conoscenza delle problematiche inerenti ai cimiteri. Uno dei primi atti che ha adottato è stata la deliberazione numero 54 del 7/8/2014 di approvazione del progetto di ampliamento del campo comune del cimitero del capoluogo, attualmente in fase di esecuzione. Relativamente alla parte dell'opera è stata recepita la proposta progettuale di un imprenditore per la costruzione di un project financing di numero 372 loculi e di 212 ossarini. La proposta progettuale e del piano finanziario attualmente in istruttoria da parte della società di revisione. Oltre questo, qui non c'è scritto, si è stato dato in appalto anche il cimitero appaltato già, vengono consegnati i lavori, il cimitero del Salegiolo. È già iniziato.
Quindi l'amministrazione comunale, questa comunale, alle risposte del sollecito del 2010 ha risposto facendo le cose. Anche questa risposta scritta. Quindi era soddisfatti? Con una precisazione, nel frattempo erano stati costruiti 36 cose, Sollecitazioni. nel frattempo erano stati anche costruiti 36 fornili. L'unica cosa certa, purtroppo in tutte le amministrazioni comunali d'Italia sono i posti per morti, perché basta vedere l'anagrafe del comune, si dice da 60 anni in poi c'è possibilità di morire. La programmazione di questo comune non è avvenuta, perché se dobbiamo fare 372 loculi, credo che siamo senza loculi, dobbiamo levarli. Di queste sollecitazioni aver risposto con 36 loculi dal 2010 a oggi, credo che nemmeno un anno. Mi dispiace, Invece noi stiamo sottoponendo a una carenza endemica fatta dalla precedente amministrazione. Su questo non c'è dubbio. E tra parentesi chi le parla, no? Ha detto il differenziale tra i casi e morti. Invece è un atto di punto di vista. Ma sui morti purtroppo questa certezza c'è. E quindi c'è stata veramente una mancanza con gravi ripercussioni per la nostra amministrazione anche. Perché noi stiamo facendo stimolare i morti, mandando le lettere, cercando perché oltretutto sono morti da tantissimi anni, non sono più state riguardate le concessioni, quindi ci sono le scadenze. Stiamo facendo le stimolazioni per venire per curare di questo. Questo io lo parlo anche quando ero sindaco a Marciano, si vede che sono più sindaco che devo fare i cimiteri. Anche lì mi è toccato fare un cimitero nuovo grande, questa amministrazione qui, precedente, su questa ha mancato, perché poi sono soldi oltretutto, che non paga nemmeno il comune, perché paga la gente. Quindi addirittura non aver fatto i cimiteri primi è la cosa più assurda del mondo. Noi stiamo recuperando in maniera, direi, affannosa, perché il problema è che anche fare i cimiteri, io mi ci sono arrabbiato, volevo fare ordinanze, tra progetto, genio civile, sovrintendenze, anche per i morti, cioè è passato per fare per tutti, il progetto e tutto, 2 anni, e ora siamo in attuazione per quello. A Piancastagliano sta Ora si comincia che anche questa si Allora, può affrontare. L'altra invece intervenzione in risposta alla scritta. I sottoscritti consiglieri comunali, cioè il genere membri consigliari, promesso che a Santa Fiore è stata aperta a quello delle agenzie regionali di sanità in collaborazione con ARPA e altri ministeri in proseguo, lo sportello sull'osservatorio di geotermia e salute, e che indaga i rapporti tra fattori, rischio geotermici e non. La salute della popolazione, anche con il contributo dei medici, degli altri di famiglia, del servizio della ministero in proseguo, ed è punto di riferimento per i cittadini tecnici e amministratori. Il convegno del 4 novembre, organizzato dall'Osservatorio Geotermia e Salute, per presentare ai cittadini i dati aggiornati sullo stato di avanzamento degli studi epidemiologici nelle aree geotermiche, si è tenuta alla Badia San Salvatore, la cui amministrazione non è nemmeno sostenitrice dell'accordo generale sulla geotermia, cioè si asserisce che è stato fatto lì, eccetera, eccetera, la Badia allora addirittura il comune non è geotermico, no, è geotermico, ma sì, ma non è geotermico sul bacino. Perché c'è 6.000 euro di credito. Il comune di San Castagnano, maggiormente interessato alla metà geotermica dell'area Niala, risulta assente e non coinvolto in iniziative di cui dovrebbe essere invece protagonista. Interrogo il sindaco di giunta per conoscere se queste iniziative sono state confrontate in qualche assemblea tra amministratori regionali e locali di cui non siamo a conoscenza. Se a tali iniziative l'amministratore ha dato il suo assenzio, se l'agenzia ISPRA, alcune amministrazioni intendeva affidare alcuni controlli con quelle stesse verifiche attualmente di competenza dell'ARSA, ha poi avuto in qualche modo nell'ambito del protocollo di geotermia. Tu, Anna Sacchi e consigliere Alberto Venier. Io c'ho la risposta scritta che è lunghissima, però in questa risposta scritta ho omesso
di dire una cosa e la dico oralmente. Il convegno del 4 novembre organizzato da ISPRA, a cui è stato chiesto, no, il convegno da ARSE, il 4 novembre organizzato da ARSE con il dottor Cipriani, doveva essere comunicato al Presidente dell'Unione dei Comuni Amiano Positano, dove chiamarlo, è stato chiamato e doveva decidere insieme agli altri sindaci geotecnici, come il Presidente dell'Unione dei Comuni, dottor Fabrizio Tondi, Hai detto che lo sedano, se no l'ARSE doveva organizzare il convegno, ha chiamato il Presidente dell'Unione nella persona del dottor Fabrizio Tondi, il quale doveva sentire tutti i sindaci geotecnici, come il Presidente, non il Sindaco della Badia, per stabilire dove fare il convegno. Il signor Fabrizio Tondi non ha chiamato nemmeno né gli altri comuni dei paesi geotecnici, ha detto di farlo a Badia, e l'hanno fatta a Badia. Sindaco di Biancasagnaio Il sindaco di Biancasagnaio non ha nemmeno partecipato, come non ha partecipato Santa Fiora, non hanno partecipato, in segno di protesta. Hanno su questo, con molta chiarezza. Così è andata. Il dottor Cipriani mi ha chiamato e mi ha detto: mi scuso, forse ha interpretato male. No, ha interpretato male, perché io ho chiamato addirittura il capogruppo del PD Leonardo Maras per dire: ragazzi, scivolano in questa maniera, cercate di farne a meno. O le faccio a Santa Fiora, a Girozzo, a Castagnano, ma proprio questo, però colpo di mano. Per me sai perché. Ma che colpo di mano? È stata una disattenzione. È stata una disattenzione. Però io magari risposta all'interrogazione, quindi così dopo l'interrogazione fatta completamente lì. Si riferisce allo studio, allora, l'interrogazione riferisce allo studio geotermia salute in Toscana, fase 4 di progetto di ARSE, proposto e finanziato dalla Regione Toscana, punto di progetto volto a approfondire e valutare l'eventuale correlazione dello stato di salute della popolazione che vive nella comunità di Toscana con emissioni inquinanti tipici di quest'anno. Lo studio si avvale di un finanziamento di 840.000 euro e avrà la durata di 3 anni. Come previsto nella delibera è stato istituito l'osservatorio permanente sulle geotermia e salute, con sede fisica a Santa Fiora, ovvero un gruppo di lavoro coordinato. Anche qui perché a Santa Fiora? Perché a Santa Fiora? Perché il comune di Badia voleva metterlo lì, quindi tra Santa Fiora, Girozzo e Biancasagnaio, in un accordo fatto in regione si è detto: mettiamo in un paese dove c'è una centrale, e l'abbiamo messa a Santa Fiora. Perché il sindaco di Badia Lo voleva lui, si ricordi? Lo voleva lui. Voleva la sede a Badia. Io sì, come sta? Abbiamo deciso di farla a Santa Fiora, non per tanto di dire. Ovvero un gruppo di lavoro coordinato da ARSE che vede la partecipazione di ARPA a casa di Siena e Roseto, medici di medicina generale e pediatri di libera scelta, oltre a sostegno istituzionale dei sindaci dei comuni maggiormente coinvolti. E abbiamo messo perché hanno l'osservatorio, Biancasagnaio, il Girozzo, l'Alfafiore, la FDFA, Unione Comune della Beata Sapienza e Grossetana. Rispetto alle 3 fasi precedenti, che pure erano restrittive basate su dati sanitari, esiste la 4ª fase di studio, che entra nello specifico e ha come finalità valutare le relazioni tra eventi sanitari e fattori di rischio, studiando il ruolo dell'esposizione ambientale alle sostanze inquinanti tipiche delle aree geotermiche, focalizzare l'attenzione anche su altri fattori di rischio, quali esposizioni occupazionali, quelle che rientrano alla sfera delle componenti individuali, fumo, dieta, alcol, attività fisica, eccetera. Saranno raccolte e analizzate per tutto quello che è il programma, se vedete continua a leggerlo. Comunque, un'indagine campionale si svolgerà su circa 22.000 residenti nei comuni di Arcinotto, Santa Fiora, Badia, Biancasagnaio, Casteldepiano. Si dividerà in varie fasi,
fra le quali si ricordano la valutazione delle posizioni individuali analogiche di altre sostanze, valutazione di fattore a rischio, eccetera. Saranno approvate da arte e mappe diffusionali. Alla questa doverosa promessa, poi la leggete tutta, il segno alla Giunta risponde per ogni venuta in dichiarazione quanto segue. Punto primo. L'incontro pubblico organizzato dall'osservatorio per presentare ai cittadini dati aggiornati sullo stato di avanzamento degli studi a Radio Terra, che si è svolto il 4 novembre scorso presso il cinema creato dall'osservatorio, fa parte di una serie di iniziative. Io quindi soltanto non l'ho scritto, non l'ho detto. Per riguardo istituzionale, Tale avanzamento degli studi di Radio Terra che si è svolto il 4 novembre scorso presso il cinema teatro di Abruzzo Salvatore, fa parte di tutta una serie di iniziative che le amministrazioni comunali e sovraddetti comuni nell'area latina organizzeranno insieme all'osservatorio Giutormia e Salute durante il triennio di studio. Quindi è stato fatto quello, ora se ne organizzano altri, sperando di dare dei dati, perché finora non hanno fatto nulla. Altro arrabbiamento da parte del sindaco di Santa Fiore, da Girosso nostro, è che anzi per ora non ha operato. Però c'è la sede fisica. Luigi, ieri ho parlato con Cipriani e in pratica è partito lo studio già da un po' di tempo e in questi giorni hanno fatto la firma con le altre, con i medici di base, e quindi da ora i tecnici dell'ARS potranno attingere a tutti i database si dovrebbero trovare anche sul Quindi sito non l'ho detto sul sito dell'ARS dei dati ci sono. Sì, però ora l'ARS può prendere dai database di tutti i medici di base tutte le informazioni e iniziare tutto. Come le convoglia nel sito dell'ARS. Però sono passati 2 anni, quindi ora si può. Sì, e hanno firmato qualche giorno fa l'accordo con loro. Per rispondere in modo ancora più preciso, queste iniziative, oltre ad essere concordate, sono state fortemente richieste dalle amministrazioni comunali che vogliono piena trasparenza sull'argomento una sola dei cittadini. L'amministrazione non soltanto ha dato il suo assenso a questa iniziativa, ma è stata promotrice, come spiegato al punto primo. Punto 3. L'amministrazione al momento non ha affidato a ISPRA, Istituto Superiore per la Protezione della Ricerca Ambientale, alcun controllo, anche se abbiamo avuto alcuni contatti, al momento molto informali. Io ho parlato con il presidente Bernardo Bernardini, il quale mi ha detto, ora continuo, perché abbiamo preferito rivolgerci alla direzione generale di risorse minerarie del Ministero dello Sviluppo Economico, MISE. All'inizio del 2016 abbiamo preso accordo con il direttore generale Franco Del Princesi per incrementare i controlli sull'ambiente e delle ricadute nell'attività geotermica. Da circa ormai 3 settimane abbiamo inviato ad ENI formale richiesta di fornirci dati storici di rilevamenti ambientali che saranno trasmesse al MISE per avere un ulteriore controllo dell'organismo ministeriale. Il MISE ci ha messo a disposizione. Quindi l'ISPRA si rivolge al MISE. L'ISPRA si rivolge al MISE. Noi ci hanno detto che la prima forma è andare al MISE. Il MISE ci ha messo già a disposizione 2 ingegneri, l'ingegnere Del Rosso e l'ingegnere Panei, con tutti i dati che vengono dalle centrali. Non li esamina più soltanto ANPAT, ma li esaminano loro, come il Ministero, perché hanno competenze necessarie. Io ho all'ISPRA perché il sindaco aveva detto che avrebbe fatto intervenire l'ISPRA. Mi hanno detto che l'organismo superiore più diretto in questo momento è il MISE, e quindi mi sono diretto al MISE, il quale MISE abbiamo mandato una lettera all'elettrico, d'ora in poi dati, oltre che dati e date dei dati al MISE di cui questi 2 ingegneri, eccetera, chiedendo anche e cercando, come abbiamo scritto, che vorremmo fare una centralina con tutti i dati, come comune. La centralina di controllo. Una centrale di controllo per cui si prendono magari i leasing
in cui si dicono parate al 6, e questi dati verranno esaminati dal MISE. Se non siamo soddisfatti del MISE, io ho già contatto con l'ingegnere del Napoli Bernardini, che è presidente dell'ISPRA, il quale si è reso disponibile. Quindi una cosa per volta, perché se no, perché li mettiamo tutti insieme diventa un problema. Allora, i campionamenti del video stati ambientali abbiamo richiesto al MISE vogliono essere un'ulteriore garanzia rispetto alle verifiche condotte da ASPALT. Non è nostra intenzione diminuire il ruolo di tali organismi, ma vista l'importanza di queste verifiche che interessano la salute dei cittadini, un controllo in più è sempre auspicabile e questo è l'aspetto che ci ha indotto a maggiore indagine. Né il MISE né l'ISPRA hanno avuto il suo ruolo nell'ambito del protocollo G3.A per specificarlo. Né il MISE né l'ISPRA hanno avuto il suo ruolo nel protocollo G3.A. Quindi con questo diciamo, zitto o non zitto, noi ci eravamo mossi prima, perché la lettera me mandata al MISE, con incontri fatti al MISE in direzione, presenti tutta la giunta, il voto del G3 si sono avvenuti nel mese di gennaio-febbraio e l'accordo con il MISE lo abbiamo trovato prima delle dichiarazioni di SITA. Quindi questi organismi non sono nemmeno compromessi come qualcuno ritiene. No, sono quelli che danno l'autorizzazione però la regolarità delle sessioni. Deve essere chiaro. Scusa, l'ingegnere Dell'Orso, l'altro ingegnere? Panelli. Dell'Orso e ingegnere Dell'Orso. Ingegnere Panelli, madonna, comunque sette ingegnere Panelli. No, così ingegnere. No, ingegnere se no, pure se fosse no. Sono i due dirigenti del Ministero superiore che fanno queste indagini. Stanno fatte in tutta Italia a campione. Volevo dire che semplificare un uomo e una donna, non più. È diverso. La donna è livello superiore, la donna è livello superiore Per concludere, abbiamo sempre affermato il sistema geotermia, la nostra commissione rimane sempre la stessa. La geotermia è una risorsa importante che abbiamo la fortuna di avere e vogliamo sfruttarla nel rispetto assoluto della tutela dell'ambiente e della salute dei cittadini e per questo, oltre al MISE, ci rivolgeremo all'ISPRA e a qualsiasi ente o istituzione che sia in grado di darci garanzie. Soddisfatti? Quel testo Sì, noi diremo qualche cosa approvazione del piano sui precedenti. in alcuni punti noi eravamo assenti, quindi ci aspettiamo dai punti all'ordine del giorno in cui eravamo assenti. Lo verificherà il segretario. Alla verifica, La verifica lui è